verità non lo so neanche io. come spesso mi capita non riesco a dormire tra le 4 e le 5, chiedete aiuto se non mi credo. E stavo pensando alla cosa, a un certo punto ho Di pensato, solito faccio le parole incrociate, si dice proprio. invece mi sono messo ho trovato questa roba vecchia e abbastanza curiosa, che fu veramente una delle ultimissime cose scritte da Lennon, poi lasciata in un cassetto, recuperata anni dopo con un'operazione che poteva anche apparire strana, perché hanno costruito la voce di Lennon in studio registrando sopra la voce degli altri tre. Però pensavo che le meravigliose parole di questa canzone potessero dire, come un testamento di John Lennon, che anche dopo la morte si può essere leggeri come un uccello. E finisce. Ma io abituato a parlare in pubblico, fare le convention. L'avete deciso un po'. Mostriamo le slide. Non so se qualcuno dà via. 1, 2, 3, 4. It's the next best thing to be. Free as a bird. Hold dry like a hummingbird. Like a hummingbird.